La borsa è ai massimi e adesso? Devo vendere oppure no? Non investire, sei pazzo. Aspetto Se la prima di borsa comprare. crolla? Non ha quindi senso compro o comprare non adesso. compro? Ma quindi compro o non Cosa compro? faccio? Quindi Cosa vendo o faccio? non Cosa vendo? faccio? Cosa faccio? Cosa faccio? Perché tutto questo panico? Sì, è vero, in questo periodo la borsa è ai massimali, ma perché dovrebbe preoccuparci? Conviene investire o non investire? Devo vendere oppure no? Insomma, queste sono le domande più diffuse. Alcuni corrono a comprare, altri invece corrono a vendere, altri corrono ad informarsi ovunque per cercare di capire quale delle due dover fare. Ma chi ha ragione in questo caso? Molte persone hanno paura. Perché? Beh, in realtà la domanda ha una semplicissima risposta: delle perdite. Chi non ha paura delle perdite, vero? Sbagliato. Le uniche persone che devono avere paura delle perdite sono quelle che hanno ormai un capitale molto grosso inserito all'interno dei loro investimenti. Chi invece agli inizi non ne deve temere, ma anzi lo dovrebbe cercare, lo dovrebbe desiderare. No, non sono impazzita, ve lo giuro, c'è una motivazione valida e in questo video vediamo un attimino qual è e soprattutto vediamo quindi se dovete investire, se dovete vendere, se dovete scappare, insomma vediamo un attimino di dare risposta a queste preoccupazioni. Rimani con me fino alla fine di questo video e ti assicuro che dopo averne finito la visione non vedrai l'ora di avere delle perdite agli inizi dei tuoi investimenti, soprattutto se sei un principiante. Dunque, partiamo dal concetto di perdere all'inizio per guadagnare dopo. Qui la cosa si fa molto interessante, facciamo degli esempi pratici. Se investi 100 euro per 40 anni ogni singolo mese, cosa succede? Guadagni e fin qui ci siamo tutti. Ma in una situazione in cui devi decidere se ti conviene avere le perdite all'inizio dei tuoi investimenti o alla fine del tuo percorso di investimenti, dove preferiresti? Chi ha risposto alla fine degli investimenti, mi dispiace, bisogna cambiare mentalità. Se si investe periodicamente, mensilmente, vi conviene all'inizio. Se la perdita ce l'abbiamo ad esempio tra un anno, quindi abbiamo investito 100 euro per 12 mesi, abbiamo 1200 euro. Mettiamo che abbiamo una perdita del 10%, dunque se la matematica non è un'opinione sono 120 euro persi. Invece adesso ipotizziamo che sono passati 40 anni, quindi abbiamo messo 100 euro ogni mese per 40 anni della nostra vita. 40 anni sono 480 mesi, quindi 100 per 480 fa 48.000. Dunque abbiamo messo via da parte 48.000 euro. Benissimo, mettiamo che c'è di nuovo la perdita del 10%. Come per il primo anno. Il 10% di 48.000 fa 4.800 euro. Capite bene che contro 120 euro abbiamo una bella differenza. Proprio per questo intendo dire che vi conviene preferire agli inizi di quando investite, in cui ovviamente avrete risparmiato meno denaro e quindi in automatico rischierete meno denaro in perdita. Dunque, sulla base di questo esempio, ci conviene investire tutto subito oppure a rate? Se avessi 10.000 euro in contanti sul momento e li vuoi investire, potresti pensare che sia una buona idea metterli tutti quanti negli investimenti, magari nello stesso identico investimento, ad esempio, non lo so, ETF, S&P 500, tutti assieme, tutti lo stesso giorno. Altri invece potrebbero voler dire no, preferisco metterne 200-300 al mese per 8 anni. Vediamo l'esempio numero 1, investire tutto subito. Intanto devi essere sicuro al 100% che il mercato in quel momento sia vantaggioso per te. Nel senso, se guardiamo S&P 500, siamo in un punto medio di valore, siamo in un punto a ribasso e quindi ci conviene decisamente, o siamo a un prezzo a rialzo e quindi non dovresti assolutamente, devi andarlo a verificare, devi vedere. Se il prezzo è basso o medio, puoi ovviamente andare a investire tutta la cifra in un unico momento. Se il prezzo è alto invece devi aspettare un attimino. Perché questo? Perché tu non vai a comprarlo in più momenti, in diversi momenti, tu stai comprando tutto quel giorno, quindi ti
conviene comprare, in questo caso nel nostro esempio, più ETF possibili al minor prezzo possibile, perché poi non ci metterai più altri soldi, quindi ti conviene aspettare quando è più basso. Il secondo problema di cui tenere conto è guardare quanto il mercato sale, quanto il mercato scende quando hai già messo i soldi dentro, quando hai già investito. Se la tua idea è quella di fare una pensione da ricchi e tenerli lì per tanti anni, allora ti fregherà comunque relativamente poco di quanto sale o scende il mercato, perché tu guardi in una prospettiva di lungo termine, 40 anni, ed è ovvio che in 40 anni sarà salito il mercato, soprattutto se parliamo di ETF ovviamente, come S&P 500. Se invece hai una strategia di compro tutto quanto e vendo tutto quanto al momento migliore, come un po' si fa anche con le criptovalute, allora devi guardare molto e devi fare attenzione che nel momento di massimo picco, prima che scenda in maniera esponenziale, tu devi vendere tutto quanto, e quindi in questo periodo dove le borse sono ai loro massimali sicuramente è ora che vendi. Per quanto riguarda invece investire non tutto subito ma a rate, in questo caso la strategia è quella di accumulare denaro in un termine di lungo periodo, quindi sicuramente ti starai mettendo da parte i soldi per una pensione, di conseguenza ti frega poco che il mercato sale o scende e non ti importa nemmeno se tu compri in un momento in cui hanno un valore basso o medio o alto, non ti importa, perché tanto tu aspetterai 40 anni, 30 anni, 50 anni. Beh, un attimo, vi frega comunque, perché ovviamente volete comprare quando il prezzo è il più basso possibile, perché così comprate più azioni, più ETF e quindi ovviamente guadagnerete di più. Però veramente vi frega poco nel momento in cui dovete acquistare, quando il mercato, la borsa, si trova a un livello medio o alto di vendita di quelle azioni, ETF, eccetera eccetera. E l'altra positività è che puoi gestirti più facilmente i tuoi investimenti mensili, perché insomma 200-300 euro sono una certa cifra possibile da mettere via da parte ogni mese. 10.000 euro tutti assieme, se ce li hai, ok, bene, ma non è così facile averli, soprattutto se sei giovane e vuoi iniziare con gli investimenti che hai un lavoretto ancora magari part time o che ti paga poco. Sicuramente investimento a rate ti conviene. Dunque, conviene comprare o non comprare, investire o non investire in questo momento in cui abbiamo i valori massimi di borsa? Se la vostra strategia è quella di mettere da parte soldi per la vostra pensione, non vi importa che i prezzi caleranno improvvisamente tra qualche giorno o qualche settimana, come ipotizzano tutti che succederà, e probabilmente succederà ma non si sa quando. A voi importa solo che prima o poi si rialzeranno, e vi posso assicurare che in un periodo di tempo da qui a 40 anni si rialzano. Ovviamente stiamo sempre parlando di ETF, e in questo caso io mi riferisco a S&P 500, però attenzione perché anche qui ci sono ETF ed ETF. Se invece la vostra strategia è quella di comprare e vendere al momento più opportuno, di sicuro dovete aspettare che cali improvvisamente e dopodiché potete acquistarne il più possibile con la cifra che avete in mente. E nel momento in cui tra tot anni ci sarà di nuovo questo fenomeno del massimale, andrete a vendere tutto prima che ricali a picco. In ogni caso, così anche come per le azioni, così anche come per le criptovalute, così anche per come tanti altri asset, la chiave è sempre solo una: non prendere decisioni impulsive, non farsi prendere dal panico e vedere che tipo di strategia voi state facendo. Se sapete che dovete accumulare per la vecchiaia, non vi importa. Se sapete che dovete vendere il prima possibile perché vi servono i soldi il prima possibile, allora vendete. Ovviamente questo discorso vale solamente per quelle tipologie di asset che comunque sono destinate a durare nel tempo, va bene? Se parliamo di azioni di piccole imprese che sono appena nate e non si sa nemmeno se saranno destinate a fallire oppure no, ovviamente questo discorso, ragazzi, cambia. È molto importante da ricordare questa cosa: investire a rate, investire la somma tutta subito. Quando investire a rate conviene di più che investire tutto subito? Solo in un unico caso: nel caso in cui ambedue sono fatte per il lungo termine. In questo caso è sconsigliato investire tutta la cifra subito, e invece è molto conveniente andare
a rate. I motivi sono molteplici. Riassumere tutti i motivi in uno maggiore. Considerate sempre il totale che avrete dentro alla fine del vostro percorso di investimenti. Se io ho 10.000 euro e li voglio mettere e non ne voglio aggiungere più, sia all'inizio sia alla fine del mio percorso di 40 anni avrò 10.000 euro. Quindi il mercato potrebbe anche avermi dato un ritorno di guadagno del 10%, che è veramente tanto. La media per un ETF è dell'8%, ok? A me non cambia niente, perché sono sempre 10.000 euro, sia all'inizio sia alla fine. Come non mi cambia niente se perdo soldi, ad esempio ho una perdita del 5%, non mi interessa se c'è all'inizio né alla fine, perché ho sempre 10.000 euro. Se io invece investo a rate, agli inizi avrò meno denaro, magari avrò 1.000, 2.000, 3.000, 5.000, 10.000 i primi anni, e dopo 40 anni ne avrò 50.000, 60.000, 100.000. Andiamo a capire, a seconda di quanti ne abbiamo messi, quanti ne avremo, di sicuro tanti. E insomma il 10% di 100.000 di sicuro è molto meglio del 10% di 10.000, non credete? Così come perdere dei soldi, direi che cambia parecchio, no? Se volete avere una pensione da ricchi, lasciate stare il buttare tutto assieme. Lì vi conviene a rate, anche detto piano di accumulo, PAC. Per questo vi rilascio al mio video dove vi spiego come funziona e sicuramente vi darà una mano a capirci qualcosa. A voi invece è mai capitato di comprare ai massimali? Cosa pensate della compra e della vendita in questi periodi? Vi siete mai fatti prendere dal panico in queste situazioni? O avete mai fatto delle grosse cavolate perché vi siete lasciati prendere dalla paura?